Conosci i tuoi campioni, la scheda del tuo idolo. È stato uno dei migliori numeri 10 degli anni 90. Classe pura, visione di gioco e carisma ne hanno fatto una colonna del Milan e della Croazia. Zwominir Boban, detto Zorro, nato nel 1968, comincia a giocare nella Dinamo Zagabria, della quale diventa capitano ad appena 19 anni. Nel maggio 90 protegge un giovane tifoso dal pestaggio di un agente durante gli scontri tra tifosi di Dinamo e Stella Rossa, preludio della guerra civile jugoslava. Nel 91 lo acquista il Milan. Dopo un anno in prestito al Bari, Boban diventa titolare, contribuendo alla conquista di quattro scudetti e la Coppa dei Campioni del 94. Il suo talento cristallino emerge soprattutto a Francia 98, dove guida la Croazia al terzo posto, e nello scudetto del 99, giocando trequartista dietro le punte. Dopo una breve esperienza al Celta Vigo, Boban appende le scarpe al chiodo, diventando apprezzato opinionista tv.